Dai qua! Sto tremendo se... No! Dove vai, Pio? Sono una sostentrice di tutte le forme d'arte Quando racconto i fondi necessari Per far vedere a Kevin e il suo violino Ma porca mia figlia Poi da quel giorno ci siamo visti Una o due volte No! No! L'ultima volta che l'ha visto? La sera in cui è scomparso Vede di un bambino, ti ha detto di no! Ma povero, lascialo andare E se poi ci devo correre dietro io Nella biblioteca del congresso È andato Dove è? Sono lì Oh! Si gratta Una pollicina Ciao! Ce l'ho aspettavano Che voleste delle prove Ah! Niente male Il bello è la bestia? No no Non solo ti piace sapere dell'avventura della moglie Ma si diverte anche a guardarla Ecco perché non sono venuti con un avvocato Ma come viaggia? Ma no! Ora che mi dice sotto il divano Mi vanno da solo Dove e buco? Ok Dove e buco! Grazie.